Dimore Sotto un manto di neve, dimore, di bianco vestite, di verde arricchite, illuminate, colorate, fatate, in un riposo incantato. Poi entri e avverti il calore di un vecchio camino, col suo fuoco che arde, scoppietta, scintilla. Lo sguardo cattura per i dolci colori, di rosso, di giallo, d'arancio sfumati. C'è vita, c'è amore, c'è un pianto di bimbo che sboccia la vita, nell'alba fatata, nel riposo incantato, cosicché tutto rivive in bianche, dolci dimore.